Ci stanno un sacco di volte in cui tu chiedi Ma io so buono o so cattivo? L'incontro solo ti manca per diventare professionista. Alla buon'ora, eh! Giorgia sta a diventare come il padre. Toti! Ed Erduka mi ha venuto i buffi di tuo padre. Stavolta ti è andata bene, ma la prossima volta ti senti direttamente il bordo. Cerco la pace fra le cose coi mente Sto ragazzino lo buttano giù, ci rimane o gli piace rialzarsi? Si vince lui vinco pure io, l'hai capita questa cosa, si o no? E' qua che ti devi vincere. Certe volte quando nasci nel posto sbagliato C'è il rischio che ti fanno diventare cattivo. Però se nasci buono alla fine, più di tanto non gli affano. Rimani in mezzo. Indizia Indizia Nad傳 Nizia Indizia Nizio